...metterlo qui dentro, eh? Su, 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 su... Ma, ma, fermo! Dai! La festa! Non me la metto! Lo vediamo, dai! Grazie! Ma senta la... Figaro! Oh! Scusa, eh? Scusa, fa la parola, la so io mi farò metterlo! Che? Scusa, fa la parola! Scusa, fa la parola! There's something we've been curious about this broadcast. Dobbiamo portare Figaro dal veterinario e dopo si è portato Figaro vado in tabaccheria al Poggio a fare i bolli. Scusa, fa la parola, la parola, la parola, la parola... ...che? Te non ce la so neanche un po' di madre. E Maria, non mi ha detto che fa niente! Se vola uscita, chiedimelo. No, io vado giuro di alla mamma, eh? Perché... Cioè, io la mia è dalle 10, è da un quarto alle 10 stiamo facendo escezione. Oh, io pulio la meraviglia della mamma, eh? Eh, anche queste stanno facendo, perché anche il legno si è cambiato. Ma che può fare? C'è la mia ha detto, vanno un po' d'acqua e zucchero, se no svegliate la potenza. Vai, vai a fare. Non fai, fai, fai. Io sto aspettando la Chiara, sfonaccio il tutto, venga. Va, fai, fai. No, Simone, Simone! Simone! Prendi, hai visto lo straccio che usavamo per il cencio? Lo sciacchi, lo strizzi e me lo porti su con il cencio anche. Portate l'acqua. No, lo lavi te o me lo strizzi, basta. No, porta manchi cose all'acqua, vai. E poi tutto insieme. Dai! Sì, si muoia, ma se non lo sciacquo c'è l'acqua sporca. No, eh, dai. Sì. Sì, si muoia, ma se non lo sciacquo c'è l'acqua. Sì, si muoia, ma se non lo sciacquo c'è l'acqua. Sì, si muoia, ma se non lo sciacquo c'è l'acqua. Sì, si muoia, ma se non lo sciacquo c'è l'acqua.